Non ho altra scelta, non posso più rifiutare, dichiaro ufficialmente che io Frankie accetta E' il ruolo del carpentiere di Bardo! Eh, viva! Abbiamo un nuovo membro, Bardo! Sì, è grandioso! Basta piangere, basta! Possiamo fidarci di cappello all'ipaglia della sua ciurma! Scusa Tom, ho deciso di lasciare l'Issero per un bel po' Vi dareste quei progetti, vorrei vederli! Ma lo trovi così divertente? E' molto tardi, non vai a letto? Che stai disegnando? Questo? E' il progetto della salvezza dell'isola! Non capisco! Non sono stato un bravo apprendista, mi ho causato un sacco di puoi Amici, che cosa ci fate qui? Non avete sentito le ultime notizie? La Dom's Workers ha finito il treno marino che stavamo aspettando! Grazie, vi voglio ringraziare di tutto E voi, giovani e capentieri della Galla & Company Prendetevi in cura di Iceback, per favore Ho causato molti danni anche a te, non è vero amico mio? Addio Cocoro! Addio piccoli miei! Ciao Yokozuna! Addio cittadini di Water 7! Addio sorelline! Sodoma! Gomorra! E soprattutto un saluto anche a voi, miei fedeli seguaci! Tornerò presto! Lo prometto! Riveste di capo!